Oggi siamo qui preguiti per celebrare la Santa Messa in memoria della nostra defunta Marina che diamo la seconda gestione al Signore per lei e per le sue anima per coloro che hanno bisogno della nostra preghiera preghiamo il cielo Nel nome del Padre e del figlio dello Spirito Santo Amen La grazia del Signore nostro Gesù Cristo è la quale di Dio Padre e la comunione dello Spirito Santo siano con tutti voi e con il tuo Spirito Fratelli e sorelle per celebrare il nome dei santi misteri riconosciamo i nostri peccati Fratelli e sorelle Chi vi è reso Chi vi è reso Dio ogni potente abito ci ricordi di noi perdoni i nostri peccati e ci conduca la vita eterna Amen Gloria viene all'alto dei cieli e pace in terra agli uomini amati del Signore noi ti vediamo e ti benediziamo ti adoriamo e ti glorifichiamo ti rendiamo grazie alla tua gloria di Messa Signore Dio, Re del Cielo Dio Padre, Onnipotente Signore, Figlio Unicentico, Gesù Cristo Signore Dio, Agnero e Di Dio Figlio del Padre Tu che togli i peccati dal mondo abiti e tali Tu che togli i peccati dal mondo accogli la noce da soli Tu che sia nella testa del Padre abiti e tali perché tu solo sei il Santo tu solo sei il Signore tu solo l'Altissimo, Gesù Cristo con lo Spirito Santo nella gloria di Dio Padre Amen Dio O Dio che nella tua gloria di Dio e nel tuo posto hai conoscere il cuantamento di tutta la legge fa che usavate i tuoi comandamenti possiamo vincere la vita eterna per il nostro Signore Gesù Cristo tuo figlio che io ne vivrei da con te nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli Amen Dall'io per il profetto di Dio cercate il Signore mentre si fa trovare un po' caldo mentre inizia levi la partita della sua vita i luoghi di Dio e i suoi tesi risorgi al Signore che è la nostra vita e al nostro Dio che è la mia vita per tutti i secoli i miei pensieri non sono i nostri pensieri le vostre Dio non sono i nostri pensieri non raccolano il Signore quando il Cielo si è ormai sta a terra e a terra non è il mio sobrato come le vostre Dio i miei pensieri sobrati come i nostri pensieri parola di Dio vediamo grazie a Dio il Signore è vicino a chi non c'è la vita il Signore è vicino a chi non c'è la vita grazie a Dio il Signore è vicino a chi non c'è la vita detto all'Ira è di grazia cuore il Signore verso tutti la sua tenerezza si spagna su tutte le creature il Signore è vicino a chi non c'è la vita Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie a tutti. e a tutti. a tutti.